figlio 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 sempre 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 guidare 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 può essere può essere può essere può essere blu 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 autunno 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 cucciolo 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 squillare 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 provare squillare provare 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 corpo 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 figlio figlio sempre sempre guidare guidare può essere può essere blu blu autunno autunno cucciolo cucciolo squillare squillare provare provare corpo corpo orso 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 matita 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 pane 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 enviare inviare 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 righello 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 piangere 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 scusa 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 pompiere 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 gatto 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 orso orso matita matita pane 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 inviare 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 righello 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 piangere pirifu piungere piangere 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 scusa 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 pompiere Pompiere Gatto Gatto Tempo meteorologico Tempo meteorologico Animale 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 Ridere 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 Dito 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 Insieme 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 Posta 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 Abiti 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 Arretrato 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 toccare poliziotto poliziotto latte animale ridere dito insieme insieme posta posta abiti abiti arretrato arretrato toccare toccare poliziotto poliziotto latte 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 il petto il petto il petto mostrare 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 ascolta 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 volere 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 Appena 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 Impostato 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 Serpente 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 Collo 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 Manzo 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 Fare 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 Il petto Il petto Il petto Mostrare Mostrare Ascolta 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 Volere Volere Appena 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 Impostato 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 Serpente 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 Colle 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 Appena Manzo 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 Fare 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 Su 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 Contento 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 Uso Uso. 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 Sedia. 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 Piace. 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 Figlie. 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 Bisogno. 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 Grigio. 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 Turno. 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 Adesso. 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 Su. Su. Contento. Contento. Uso. Uso. Sedia. Sedia. Piace. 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 grigio turno turno adesso adesso amico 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 sfinire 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 bocca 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 zio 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 leggere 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 gesso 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 bella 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 saltare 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 gesso spingere 0 10 spingere spingere sedersi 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 amico amico finire finire bocca bocca zio zio leggere leggere gesso gesso bella bella saltare saltare spingere spingere sedersi sedersi capra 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 pulire trasportare cucinare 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 dipingere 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 Lavoro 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 Difficile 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 Leone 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 Aiuto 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 Cane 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 Nel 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 Capra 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 Dipingere Dipingere Lavoro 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 Difficile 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 Leone An nel fra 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 dormire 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 scrivania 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 nuvoloso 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 Dentista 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 Calzini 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 Passaggio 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 Occhio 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 Presente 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 Lode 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 Dormire Dormire Scrivania Scrivania Nuvoloso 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 Dentista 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 Calzini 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 Passaggio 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 Occhio Occhio Presente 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 Hanedra Hanedra Sognare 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 Bere Bere Uovo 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 Interruttore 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 Genitori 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 Sentire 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 Ottenere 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 Ginocchio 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 Orologio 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 Hanatra Hanatra Sognare Sognare Bere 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 Uovo Uovo Interruttore Interruttore Genitori Genitori Sentire Sentire Ottenere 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 Ginocchio Ginocchio Orologio Orologio giovane dente punto mano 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 coniglio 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 affamato affamato rana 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 lavaggio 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 indietro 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 incontrare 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 giovane giovane dente dente punto punto mano mano coniglio coniglio affamato rana rana lavaggio lavaggio indietro indietro incontrare incontrare chiamata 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 scrivi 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 camminare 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 Acqua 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 Pranzo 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 Odiare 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 Invitare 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 Risposta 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 Solo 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 Chiamata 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 Scrivi Scrivi Camminare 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 Acqua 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 Pranzo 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 Odiare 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 Invitare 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 Solo Solo Verde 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 Libro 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 fornitura scolastica insegnante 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 lento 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 raccogliere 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 caramella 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 riposo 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 fiore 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 orecchio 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 verde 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 libro libro fornitura scolastica fornitura scolastica insegnante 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 lento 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 raccogliere raccogliere caramella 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 Orecchio Debole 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 Marrone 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 Giocare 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 Lungo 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 Orompere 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 Capire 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 Ventoso Ventoso Amore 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 marrone giocare lungo rompere capire ventoso ventoso amore amore spiacente cena cena parimento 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 piccolo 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 rendere grazie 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 guarda guarda presto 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 salato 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 seguire dire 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 salato nipote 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 parimento pavimento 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 piccolo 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 arrendere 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 piccolo guarda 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 presto presto salato salato seguire seguire dire dire nipote nipote friggere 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 perdere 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 sorriso sorridere sorriso sorridere sorriso sorridere sorriso sorridere Borsa Borsa Partire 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 Calcio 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 Piede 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 Gonna Maiale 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 Piede Dito del Piede Dito del piede, dito del piede, dito del piede, friggere, friggere, perdere, perdere. Sorriso, sorridere, sorriso, sorridere, borsa, borsa, partire, partire, calcio. Calcio Piede Piede Gonna Gonna Maiale Maiale Dito del piede Dito del piede Sporco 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 Di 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 Pollo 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 Astuccio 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 Pepe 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 Facile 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 Prendere in prestito Prendere in prestito? Prendere in prestito? Prendere in prestito? Malato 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 Lieto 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 Sporco Sporco Aspro Aspro Di Di Pollo Pollo Astuccio Pepe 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 Facile Facile Prendere in prestito? Prendere in prestito? Malato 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 Lieto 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 Cibo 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 Aluno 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 Zucchero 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 Tutti e due Tutti e due Tutti e due Tutti e due Sia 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 A A A A Topo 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 Conservare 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 Il giro Il giro Il giro Il giro Il giro Verdura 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 Cibo Cibo All'uno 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 Zucchero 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 ZIA A A TOP TOP CONSERVARE CONSERVARE IL GIRO IL GIRO VERDURA VERDURA PRENDERE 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 BAGNATO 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 SCARPE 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 BAGNATO BRUTTO ASSENTE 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 CAMICIA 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 MORIRE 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 UCCIDERE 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 RISO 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 PRENDERE BAGNATO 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 SCARPE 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 BRUTTO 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 ASSENTE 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 CAMICIA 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 MORIRE MORIRE UCCIERE VICINO VICINO UCCIDERE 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 RISO RISO DADO UCCIDERE RISO Dado Elefante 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 Restare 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 Indossare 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 A buon mercato A buon mercato A buon mercato Stomaco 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 Modificare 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 attraverso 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 pagare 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 avere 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 dado dado elefante elefante restare restare indossare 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 a buon mercato a buon mercato a buon mercato stomaco stomaco modificare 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 attraverso attraverso pagare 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 avere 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 imparare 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 gamba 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 Basso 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 Povero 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 Gomito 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 Assetato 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 aperto rosso rosso patata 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 piatto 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 imparare imparare gamba gamba basso basso povero povero gomito gomito assetato assetato aperto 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 rosso rosso patata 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 piatto piatto sopra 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 correre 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 medico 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 dopo dopo pieno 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 madre madre caldo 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 in giro in giro in giro in giro in giro pulito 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 speranza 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 sopra sopra correre correre medico medico dopo dopo pieno pieno madre madre caldo caldo in giro in giro pulito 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 speranza speranza coltello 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 notare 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 cucina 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 tenere tenere catturare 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 giacca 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 formica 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 nonna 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 Coltello Coltello Notare Notare Cucina Cucina Tenere Tenere Catturare Catturare Studia Studia Giacca Giacca Godere Godere Formica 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 Nonna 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 Vecchio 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 Mai Inizio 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 Tigre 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 male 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 cavallo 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 lezione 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 mucca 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 cantare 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 inizio inizio tigre tigre sceglie male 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 cavallo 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 lezione lezione mucca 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 dietro a cantare cantare costoso prima prima maromellata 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 forte forte parlare raccontare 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 braccio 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 veloce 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 triste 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 costoso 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 prima prima maromellata Marmellata Forte Ricco Parlare Parlare Raccontare Raccontare Braccio Braccio Veloce Veloce Triste Triste Fermare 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 Arrabbiato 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 dare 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 mettere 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 venire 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 vivere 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 insegnare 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 soffio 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 prima colazione prima colazione prima colazione prima colazione stivali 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 fermare fermare arrabbiato arrabbiato dare dare mettere mettere venire vivere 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 insegnare soffio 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 prima colazione prima colazione stivali stivali maiale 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 Crescere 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 Disegnare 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 Abbastanza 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 Danza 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 Simpatico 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 Nero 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 Taglio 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 Bicicletta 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 Presto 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 Maiale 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 Crescere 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 Disegnare Disegnare Crescere Acci export Olgare Danna Bear Tresimet D Kommentare E Desire Crescere nero taglio taglio bicicletta bicicletta presto presto asciutto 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 freddo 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 sensazione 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 volare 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 acquistare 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 giallo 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 vedere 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 colore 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 pensare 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 naso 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 asciutto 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 freddo freddo sensazione sensazione volare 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 acquistare acquistare giallo giallo e che che la naso forchetta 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 tacchino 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 ancora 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 aspettare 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 grido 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 dolce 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 grido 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 vendere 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 for tutorial angice forchetta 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 Aspettare. Grido. Grido. Dolce. Dolce. Conoscere. Conoscere. Molto. Molto. Forbici. Forbici. Vendere. Vendere. Viola. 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 Bene. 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 Visita. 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 Mossa. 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 Riempire. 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 Pesce. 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 Porta. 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 Sip. Sicuro. Locale. Sicuro. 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 Aula. Aula. Aula Aula Dispessore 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 Viola Bene Bene Visita Visita Mossa Mossa Riempire Riempire Pesce Pesce Porta Porta Sicuro Sicuro Aula Aula Dispessore Dispessore Stare in piedi Stare in piedi Stare in piedi Alto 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 Spazzola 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 pantaloni pantaloni corto corto magro magro grande grande dove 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 alto spazzola spazzola pantaloni pantaloni corto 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 magro magro padre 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 grande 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 dove dove tirare tirare famiglia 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 bollire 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 so cos sm preoccupazione sport giù viso viso trova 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 destra destra famiglia bollire bollire preoccupazione preoccupazione sport sport gli sport giù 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 viso viso trova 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 mangiare mangiare chiedere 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 amaro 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 bellissimo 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 Cravatta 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 Contare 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 Spalla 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 Infermiera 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 Nonno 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 Chiedere Chiedere Quando Quando Amaro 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 Pollice Pollice Bellissimo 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 Cravatta Cravatta Contare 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 Spalla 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 Infermiera Infermiera Nonno Nonno